Preghiamo Dio nostro Padre che ci ha riuniti per celebrare la memoria di San Giorgio Martino, patrono della nostra comunità parrocchiale vi benedica e vi protegga e vi confermi nella sua pace Cristo Signore che ha manifestato in San Giorgio la forza rinnovatrice della Pasqua vi renda autentici testimoni del suo Vangelo lo Spirito Santo che in San Giorgio ci ha offerto un segno di solidarietà fraterna vi renda capaci di attuare una vera comunione di fede e di amore e la benedizione di Dio Onnipotente, Padre, Figlio e Spirito Santo riscenda su di voi, sulle vostre famiglie e con voi rimanga sempre questo sacro dito è terminato, restiamo nella pace del Signore veniamo grazie a Dio grazie a tutti voi siete stati coraggiosi alla banda, al Signor Sindaco sempre presente in questa occasione comunitaria e per buona festa a tutti voi grazie a tutti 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 grazie a tutti